vi attendono sull'app di Trebi Meteo. I temi di economia, di società, di finanza su Babboleo News. Cosa succede in Liguria ogni settimana col sottoscritto Fabrizio Valenza e col professor Marco Cassinis. Ben trovato, professore. Buongiorno Fabrizio e buongiorno ai nostri ascoltatori. Docente universitario ed esperto di economia in un momento, come dire, storico in cui L'estate sta finendo. lo sta facendo climaticamente, ma anche, insomma, dal punto di vista del calendario, effettivamente. Diciamo circa sì, nel senso dal punto di vista del calendario certamente, nel senso che la vacanza, settembre. l'estate ormai è settembre, tipicamente si pensa al mese di agosto, al Ferragosto, ma non è detto che sia finita poi totalmente, perché se c'è il rientro nelle città di tutti noi e un buon termometro è la ripresa della scuola, quindi a stretto giro riprenderanno le scuole, quindi questo vuol dire l'estate è finita. Sì. E la ripresa della scuola si porta a un tema economico assai caro, che è il caro libri. Ma lo sappiamo, per Quindi, Bacco. Ecco, invece non è detto che l'estate sia finita per tutti, perché c'è anche un gran numero di persone che approfittano del mese di settembre per proseguire le vacanze, nel senso che l'abitudine italiana di una volta della vacanza delle 3 settimane, il mese o la stagione in cui le mogli o le mamme con i bambini erano al mare, Sparivano, sì. ecco, non c'è più, tutti spacchettano le ferie e magari approfittano nel mese di settembre, meno affollato, meno costoso, con tante offerte, per fare questi scampoli di vacanza che possono essere molto carini e piacevoli. La vacanza anche climaticamente in certi posti, insomma, si può fare. Anche la Liguria permette un settembre a volte molto bello, per cui insomma, a parte questi giorni, però abbiamo avuto delle belle giornate con la tramontana, il classico clima settembrino. Lei ha fatto tante vacanze quest'estate? Io sono stato in Liguria, giustamente, ho fatto poi uno scampolo di montagna, quindi Liguria, io casa mia moglie di Monterosso, Cinque Terre, quindi sono un conterraneo in questo senso, e poi Alto Adige, un po' di montagna che mi permette di ricaricare niente male, è sempre molto ben organizzata. L'Alto Adige sono austriaci quelli, in questo cui, senso, quindi niente estero quest'anno, che però magari lei ha avuto il piacere di vedere. Sì, io ho fatto una vacanza in giro per la penisola iberica, quindi Spagna e Portogallo, e chiaramente l'ho fatta quest'anno con l'occhio più economico. Sì, un occhio economico, dato il background che lei mi ha regalato nella scorsa stagione, appunto nei nostri appuntamenti di economia, notando come per esempio a Porto, città del Portogallo, ho trovato un contrasto tra trasandatezza e investimenti, e non ho saputo cogliere quale fosse l'aspetto principale, cioè gli investitori stanno arrivando o se ne stanno andando? Ecco, se posso, sul Portogallo, l'ex ministro delle finanze Centeno è uno di quelli che ha applicato una dottrina socialista di mercato, quindi hanno rimesso a posto il bilancio, comunque facendo sempre degli investimenti, e questo ha portato a una fase di sviluppo interessante. Non è rappresentativo Cristiano Ronaldo come portafoglio in questo senso, però il Portogallo si è rimesso bene. L'altra è la vicina Spagna. La vicina Spagna mi è sembrata molto ordinata, con delle infrastrutture, nella fattispecie delle autostrade bellissime, tante, grandi, pulite, ordinate e nuove, ed è una cosa che mi sorprende. Bazzicavo quella zona nel periodo di Ferragosto lo è per tutti, per tutta Europa, non abbiamo fatto mai una coda. Quindi immaginatevi, amici, noi del bollino nero, voglio dire, immaginarsi una cosa del genere. L'ho trovata, anche lì c'è del contrasto, perché poi se si entra in certi paesini si trova un po' di anarchia anche dal punto di vista economico, così, anche delle regole, un po' di deregulation, che talvolta però, devo dire, poi fa molto paese mediterraneo. Comunque, sì, esatto, però anche quello è un modo per far girare un certo tipo di economia. Il contrasto, forse, ecco, mi sono detto che
che quello del investimento sulle infrastrutture, tutto quanto, è un treno che noi forse abbiamo un po' perso rispetto a una Spagna che ha saputo cogliere invece l'occasione delle Olimpiadi, dei mondiali, se torniamo agli anni '80. Tra l'altro è dagli anni '80 che hanno fatto questa rincorsa forte agli investimenti, sì. Tanto denaro è andato sulle infrastrutture e non solo, c'è anche molto ordine e pulizia mediamente. Devo dire, sulle infrastrutture poi portano investimenti che vanno sul territorio, ma c'è anche un altro lato da tenere in considerazione, quelli delle imprese che fanno gli investimenti, cioè gli spagnoli hanno dei colossi nel settore delle costruzioni, per esempio, Ecco. come tanto hanno investito anche nelle fonti energetiche sia rinnovabili che non. Lì anche alcune aziende italiane hanno portato il loro piede nel territorio, quindi andiamo da situazioni come può essere Enel Autostrade, ma anche Canale 5, Mediaset, certo, è sì. stato presente, eccetera, quindi è una cultura a noi affine. Credo su certi punti ci abbiano un po' sorpassato l'occupazione, un tema che sta spingendo, insomma ci sono delle cose interessanti da tenere in considerazione. Con un po' di amarezza devo dire che il rientro in Italia mi ripropone una situazione come se 20 anni fa fossimo andati noi in Jugoslavia, ecco, cioè siamo un po' arretrato e un po' più trasandato dei nostri vicini di casa, gli spagnoli ma anche i francesi, che insomma in generale... Secondo me però c'è qualcheduno che in questo momento sta peggio di noi. London calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. Britain is on the verge, Mr. Speaker, of taking back control of our trade policy. Lei dice che gli inglesi stanno peggio di noi? Ma quando hanno votato qualche tempo fa per la Brexit, quel 50 risicato e 1% credo non lo pensasse. Hanno votato talmente male che non li fanno più votare. Infatti. Per non rischiare di fare danni anche peggiori. Beh, non attuano le decisioni, ma nel contempo non ne prendono altre. Probabilmente resteranno a lungo anche con decisioni prese in una sorta di limbo. Qui stiamo Che vedendo, succede? dopo la me è arrivato appunto Boris Johnson, ha preso nel giro di una settimana 2 bollini rossi in termini di votazione, quindi è stato perdente, è stato sconfitto nel fatto di non ammettere una mozione che tenesse buona una Brexit disordinata, e ha perso anche proprio la votazione poi su questo pacchetto, quindi c'è stata un'espulsione anche di suoi colleghi di partito, tra cui lui è credo anche un biografo di Winston Churchill. È stato estromesso anche il nipote di Churchill perché si sono spostati da una parte all'altra dei banchi. È molto scenografica la Camera in questo senso in Gran Bretagna. E questo che rischi fa correre all'Inghilterra? Anche qui siamo sempre in ballo sul capire cosa succede. Lui vorrebbe adesso andare a elezioni, l'opposizione che sarebbe andata a elezioni non vuole in questa fase forse andarci per non fare il suo gioco. Certamente l'idea è che il paese, con questa maggioranza risicata che si è formata anche tra opposizioni, non vuole avere una Brexit disordinata, un hard Brexit, quindi una uscita a tutti i costi, e quindi quello che è stato votato è che se non si troverà l'accordo entro fine ottobre verrà rimandata, cioè si chiederà all'Unione Europea di negoziare ulteriormente per altri 3 mesi. Però queste settimane sono molto calde per capire quali saranno gli scenari. Certamente a livello di proiezione gli scenari che danno a livello di Banca d'Inghilterra, di chiamiamola Confindustria britannica, è che nel giro degli anni successivi ci sarebbe crollo della sterlina, inflazione ad oltre il 5% e raddoppio della disoccupazione al 7%. Non benissimo. I numeri non sono comunque ottimali. Secondo me le persone quando votano non hanno una piena cognizione, seguono la politica, la pancia, certe situazioni, ma i numeri sono sempre un'altra cosa. Ci siamo molto dilungati, è una fase di stallo quella dell'Inghilterra, e ne abbiamo una anche nostrana di fase di stallo, ne parliamo tra poco. Marco,
Marco, com'è andata con la tesi? Andata. Cosa c'è allora? Vorrei fare un master, ma quanto costa? Ma questo è facile, mi aiuta Regione Liguria. Davvero? Non sai la novità? Puoi richiedere il voucher alla Regione Liguria per coprire totalmente o in parte i costi di iscrizione, fino a 7.800 euro per i master e 3.900 euro per i corsi di alta formazione. E come? Cerca le informazioni su regione.liguria.it. È facile. Street Food Fest torna al Porto Antico di Genova. Da mercoledì 28 agosto a sabato 7 settembre in Piazza delle Feste. Stand gastronomici, ospiti, chef e quest'anno un tema speciale, la cucina genovese in viaggio. Non puoi mancare, l'ingresso è gratuito. Info e curiosità su streetfoodgenova.it. Un evento di Rasterman in collaborazione con Italy. Life a Marina di Varazze. Pizzeria, hamburgeria e cocktail bar. La location ideale per le tue feste, per i tuoi compleanni e per ogni altro tipo di evento. Menù personalizzabili, aperti tutti i giorni. Life Food and Drink a Marina di Varazze. Quest'estate, Dolce Dormire e i divani presentano saldi esplosivi! Riti motorizzate, materassi, tutto fino al 50% di sconto. Visita il nuovo showroom 300 metri quadri di soli divani a San Martino. Tutto a tasso zero. Vai col finale esplosivo. Scoppio ridicolo. Ma tanto in radio le esplosioni non rendono. Dolce dormire, la vera qualità. dolcedormiregenova.com. Babboleo News. Cosa succede in Liguria? Un anziano è stato trovato morto in una vasca irrigua a Sanremo. Il ritrovamento nella serata di ieri nella vasca all'interno dell'abitazione, una tenuta in una zona residenziale di Sanremo. Sul posto sono intervenuti il 118 e i vigili del fuoco, mentre sono in corso le indagini per capire le dinamiche dell'accaduto. 4 denunce per guida in stato di ebbrezza e un sequestro di coltelli è il bilancio della polizia locale questa notte a Genova. Le denunce e i sequestri sono partiti da un incidente in via Paolo Reti, in zona San Pier d'Arena. Trovato l'uomo alla guida del mezzo incidentato in stato di ebbrezza, gli agenti, mentre regolavano il traffico, hanno sorpreso altri 2 conducenti, uno in moto e l'altro in auto, entrambi ubriachi alla guida. La 4ª denuncia è invece scattata per un uomo in moto con una passeggera che teneva dei coltelli in mano. Sequestrati i coltelli, il conducente è stato trovato anche in stato di ebbrezza e senza patente. Ordinanza antismog a Genova. Il sindaco Marco Bucci ha chiarito gli effetti della misura su vespe e veicoli storici. Non vogliamo far buttare via nessuna vespa, ha spiegato il primo cittadino. I mezzi storici, anche a 2 ruote, iscritti nei registri nazionali, saranno esentati dall'ordinanza. Parallelamente alle limitazioni, il comune ha anche stanziato €500.000 in 1250 bonus da 400 euro per tutti i proprietari di moto vecchie che vogliono passare ad un mezzo elettrico. Economia, società e finanza su Babboleo News. Cosa succede in Liguria? Con me Fabrizio Valenza, con il professor Marco Cassinis. Poco fa parlavamo di Brexit, quindi dell'Inghilterra, situazione di stallo che non giova mai. Ne abbiamo una anche nostrana, situazione di stallo, che è quella di Carige, professore. Ahimè sì, nel senso che appunto lo stallo, come lei correttamente ha detto, non giova mai. Meglio prendere delle decisioni magari sbagliate, anche parzialmente sbagliate, ma muoversi velocemente, come dire, meglio quelle giuste. Certo, ma tra un 110 lode in università preso in 7-8 anni, forse sarebbe meglio uscire con un 100 in 4-5 anni al massimo, ecco. Certo. Questo potrebbe valere la pena. E che succede in Carige? No, in Carige diciamo che gli step formali per la ricapitalizzazione sono andati avanti nel corso dell'estate positivamente, quindi a livello di azionisti la compagine più o meno ha trovato la quadra. C'è stato il passaggio a livello comunitario che è stato positivo, è previsto un aumento di capitale da 700 milioni di euro e una dismissione di NPL superiore ai 3 miliardi. Si aspetta adesso l'assemblea, che sarà intorno al 20 settembre, quindi se gli azionisti, e nella fattispecie l'ago della bilancia, la famiglia Malacalza, che aveva rifiutato a dicembre scorso l'aumento da 400 milioni, quindi già adesso siamo andati a 700 e con, secondo me, ecco, lo stallo che diciamo anche qui ha prodotto perdite ingenti, nel senso di risparmi che sono stati tolti dai conti. Era meglio eccetera. l'uovo ieri che la gallina domani. Sì, decisamente sì.
poi magari adesso è uscita una situazione più stabile per il futuro, però insomma non è mai il caso di perdere troppo tempo. A proposito di perdere tempo e di Banca Carige, racconto a livello manageriale e consulenziale una cosa che mi è capitata proprio in questi giorni, cioè sto seguendo un'azienda che ha un piano di ristrutturazione in essere impostato un paio d'anni fa, ha fatturato di 1.700.000-1.800.000 euro nel settore della forniture alimentari, un margine di contribuzione interessante intorno al 25%. Sono andato in Carige proprio per questo attaccamento che ho a Genova e alla banca a proporre un progetto, nel senso che siamo in una situazione del lascio raddoppio, come dire, o proseguiamo lentamente in un certo modo oppure cerchiamo di investire fortemente e rilanciamo. Ci sarebbe la possibilità di raddoppiare il fatturato nel giro di un anno e mezzo con un partner importante, si investirebbero dei soldi e quindi appunto, non perderanno l'occasione in Carige. Ecco, diciamo che sono stati corretti, amichevoli, tutto chiaro. Come minimo c'è da esaminare bene la situazione, questo è corretto, ma diciamo che non mi ha spronato più di tanto. Ho parlato con un paio di altre banche poi che hanno detto volentieri parliamone, sediamoci. Sono stati molto più dinamici altri. Perché? Ma più che altro c'è l'altra aggiunta, ovvero in ogni caso fino all'assemblea non si può fare niente. Ecco. Quindi uno è da esaminare. Secondo me le banche, i bancari hanno perso un po' questa presa sui business plan. Ci sono le regole da rispettare, ma è complicato. Ma in più la banca sarebbe bloccata in ogni caso. Quindi se tu gli porti un forziere d'oro, le banche probabilmente lo prendono immediatamente. Ma se appena c'è da ragionare un attimo, diventa un po' un problema. Esatto. E la situazione di stallo gliene propongo un'altra in un altro comparto, come si dice. Perché la domenica mi lasci sempre sola per andare a vedere la partita. È ricominciato il campionato di calcio e la situazione di stallo che io le porto all'attenzione è quella in casa Sampdoria, questa trattativa per la cessione che non ha permesso, o a quanto pare, insomma, questo è il problema principale, un mercato all'altezza della situazione, quindi c'è anche una certa preoccupazione in casa ma stampa. infatti adesso mi chiedo cosa succederà, nel senso che diciamo che forse l'Inter ha preso in zona Cesarini il colpo per liberarsi del problema Icardi, perché gli stalli sono stati vari in questo campionato. Leggevo un po', anch'io mi informavo, e la questione attaccanti e trasferimenti è stata complicata da questo domino che si attendeva sugli attaccanti. È passato tutto e non è successo niente, e l'Inter ce l'ha fatta all'ultimo. Quella della Samp mi sa che è rimasta lì così perché il mercato è stato condizionato e adesso si vedrà cosa succede. Però devo dire che a livello di ascolti, se la mettiamo così, il calcio e il calciomercato sono la fortuna del periodo estivo, perché di sport vivono tutti gli italiani. Che sia giornali, televisioni o cosa, ha fatto tanto, ma le pongo un parallelismo con lo sport, perché anche la politica è stata vissuta più o meno come il calciomercato con la crisi di governo. È chiaro che in questo momento sono 1-0, lo riconosco. In questo momento hanno segnato. Il PD è in vantaggio 1-0 nei confronti miei e dell'Italia. Però sapete come quando andate in svantaggio perché l'arbitro fischia un rigore inesistente? Ecco. Non solo non mi hanno tolto la voglia di lavorare il sorriso, ma me ne hanno data ancora di più. Signor Salvini, perché secondo non è me più Salvini è stato l'arbitro Moreno in questo caso, cioè ha fatto tutto da sé. Ma oggi c'è la VAR, quindi si potrebbe tornare su. Ma ci hanno provato a tornare indietro. Ecco, fortunatamente ci siamo saltati, o sfortunatamente, queste dirette estive raccontando il governo minuto per minuto. Però adesso riprendiamo volentieri, abbiamo i nostri fiumi di parole. Ce li abbiamo e come? Comincerei con un Mattarella sorridente. Mi tratterrò per pochi istanti. Rivolgerò un saluto a tutti voi, non per fare una dichiarazione. Se è formato un governo, la parola compete al Parlamento e al governo. Vorrei aggiungere che per me è stato di grande interesse leggere ogni mattina sui giornali stampati oppure online, o ascoltare la sera in TV le cronache e le interpretazioni dei fatti dai diversi punti di vista. Questo confronto tra
prospettive differenti, opinioni diverse, diverse valutazioni, è prezioso per me come per chiunque. E ancora una volta sottolinea l'importanza e il valore della libera stampa. Grazie e buon lavoro. E questo è. Mattarella parte certamente interessata rispetto alla formazione del precedente governo giallo-verde, che aveva impiegato 3 mesi circa. In questo caso in neanche un mese ce la siamo cavata, per di più estive, non so se era per fare più ferie o meno, comunque l'abbiamo portato a casa, e credo che Mattarella si possa intestare gran parte del merito per la determinazione e la gestione politico-istituzionale che ha messo sul piatto. In questa frase ringraziava la stampa, ma più che altro credo che tenesse a dire che da un lato il merito non se lo vuole ascrivere, e più che altro non vuole fare il nome tutelare per il futuro. Dice: il governo sarà politico, devono fare delle cose, ci sono delle scadenze importanti, poi ne parleremo, e quindi andiamo avanti velocemente. Più che altro era carino sentire che ha apprezzato leggere la pluralità. Pluralità che quasi dice, ma ognuno diceva qualsiasi cosa gli venisse in mente, ma questa pluralità a volte accompagna, indirizza, quindi anche cose campate per aria a volte possono essere utili. La ricchezza della diversità, quasi. L'informazione dice grazie, ditene di ogni, che va sempre bene comunque. Ed ecco qui il governo. Forti di un programma che guarda al futuro, dedicheremo con questa squadra le nostre migliori energie, le nostre competenze, la nostra più intensa passione a rendere l'Italia migliore nell'interesse di tutti i cittadini, da nord a sud. Grazie. E questo è il Presidente del Consiglio. Questo è il Presidente del Consiglio, Conte 2 o Conte bis, o i conti tornano. Devo dire, rispetto ad avremo un anno bellissimo che ci aveva dato, mi è piaciuto in questo secondo giro, mi è sembrato più istituzionale, più mattarellizzato, mettiamola così. Credo che questo fosse un qualche cosa di cui l'Italia poteva aver bisogno. Non entro nel merito politico, ma l'affidabilità delle persone è importante, e questo si è rivolto su alcune misure, cioè quando parliamo per esempio dell'Europa, dell'estero, lo spread da 250 a 300 che era pre-crisi è andato a 150, anche qualcosa in meno. Segno che l'apprezzamento dai mercati c'è, e segno che i nostri conti pubblici possono beneficiare di questo tipo di cose. Alcuni ministeri più sensibili ai temi economici ce li abbiamo, sentiamo chi sono. Ministro dell'Economia e delle Finanze Roberto Gualtieri. Ministro dello Sviluppo Economico Stefano Patuanelli. Ministro delle Infrastrutture, dei Trasporti Paola De Micheli. Ministro del Lavoro e delle Politiche Sociali Nunzia Catalfo. Ministro per i beni e le attività culturali, al quale sarà attribuita la competenza in materia di turismo, Dario Franceschini. Sono nomine Nomine di spessore. Sì, di spessore. Credo che i mercati abbiano apprezzato. Io sintetizzo con i mercati, che vuol dire tutto e niente, ma vuol dire, permettetemi, le persone di buon senso che mirano ai numeri e alla sostanza, la mettiamo così. Secondo me le pedine che hanno più a che fare con il fuori Italia sono andate al PD, mentre quelle intra Italia, quelle di rilievo, sono andate ai 5 Stelle. Nello specifico la delega che era di Di Maio è stata spezzettata, e qui ci sarà da vedere, perché tra crisi economiche, reddito di cittadinanza e il tema del salario minimo è da vedere, perché per la competitività interna sono situazioni importanti. L'estero è garantito da certe figure. Quindi, vediamo un attimo. Sovranisti ma che vogliono dialogare con l'Europa, questa è la sintesi. L'Europa certamente è diventata un punto di riferimento. E anche un po' superstiziosi. Ministro della Salute Roberto Speranza. Perché è l'ultima a morire. E lo auguriamo a tutti quanti. L'economia, la società, la finanza, ogni settimana su Babboleo News. Cosa succede in Liguria? Con me Fabrizio Valenza, con il professor Marco Cassinis, che saluto. Alla prossima. A presto. Immagina Strade Nuove di Generali. È la soluzione auto che condividi con familiari e amici e che tutela su ogni mezzo, dalla bicicletta allo skateboard e i sui mezzi pubblici. Generali, il futuro inizia prima. Prima di sottoscrivere, leggere il set informativo su generali.it.
Mangiare meglio e spendere meno? Fino al 10 settembre negli ipermercati Carrefour c'è il sottocosto. Biscotti classici Mulino Bianco, confezione da 1 chilo a 1,89 euro. Carrefour. Tutti meritiamo il meglio. Babboleo News, cosa succede in Liguria? Una buona giornata da Matteo Agnoletto e dalla redazione di Babboleo News. Cosa succede in Liguria in questo giovedì 5 settembre? Andiamo a scoprirlo insieme. Un anziano è stato trovato morto in una vasca irrigua a Sanremo. Il ritrovamento nella serata di ieri nella vasca all'interno dell'abitazione, una tenuta in zona residenziale a Sanremo. Sul posto sono intervenuti il 118 e i vigili del fuoco, mentre sono in corso le indagini per capire le dinamiche dell'accaduto. 4 denunce per guida in stato di ebbrezza e un sequestro di coltelli è il bilancio della polizia locale questa notte a Genova. Le denunce e i sequestri sono partiti da un incidente in via Paolo Reti, in zona San Pier d'Arena. Ha trovato l'uomo alla guida del mezzo incidentato in stato di ebbrezza.